benvenuti a questa 29esima edizione di Parole attorno al fuoco, cerimonia di premiazione. Innanzitutto grazie per essere così numerosi, per aver accolto l'invito fatto dagli alpini di scrivere e quindi di partecipare al concorso ed essere anche così presenti per festeggiare coloro che al concorso hanno partecipato. Quest'anno un bel numero di racconti, una bella avventura, maratona di lettura per i giurati e credo che anche questa 29esima occasione di incontro e di premiazione darà soddisfazione ai presenti, a chi ha partecipato, darà soddisfazione davvero a quel corpo unico che è l'Associazione Nazionale Alpini, che oggi ha il grande piacere di annoverare come riferimento il Presidente nazionale Sebastiano Favero. Grazie Presidente, la sua presenza testimonia l'affetto e l'attenzione che l'associazione riserva a questi momenti di incontro. Attenzione che il sindaco di Arcade, in questo caso il signor Presti, mai ha fatto mancare. Lo ringraziamo per la sua presenza e per sempre aver appoggiato, condiviso, partecipato, sostenuto il premio Parole attorno al fuoco. Grazie. Permettetemi un ringraziamento ai presidenti delle sezioni consorelle dell'Associazione Nazionale Alpini. Abbiamo con noi il presidente della sezione di Vittorio Veneto, grazie, Francesco Introvigne, il presidente della sezione di Valdobbiadene, Massimo Burol, grazie, Gino Dorigo, presidente della sezione di Conegliano. Le mettiamo assieme perché unitamente a Treviso costituiscono davvero un unicum, un grande reparto di solidarietà. Un saluto affettuoso a Giovanni Lugaresi, già presidente di questa giuria, ben trovato, ci fa tanto piacere averti con noi, vuol dire che mai nulla si interrompe. Grazie. Un saluto al rappresentante oggi del Rotary Club di Treviso che ci appoggia, il dottor Diego Pavan, grazie, e un saluto alla rappresentante del Ministero della Pubblica Istruzione, la dottoressa Pastro, che condivide con noi il progetto dedicato ai giovani. Grazie alla provincia di Treviso con la sua vicepresidente Martina Bertelle, grazie per essere con noi, per l'appoggio e la condivisione di questa bella realtà. 29 edizioni, quest'anno a fare da cornice e a sostenere il legame che abbiamo con il nostro mondo alpino e con la cultura che ci appartiene, il coro Cime d'Auta di Roncade. Coro dell'Associazione Nazionale Alpini, sezione di Treviso, oggi diretto dalla sua storica maestra, la maestra Annalisa Bagaggia. Grazie, grazie per essere con noi. Solo una piccola parola per il coro, che nasce nel 1997 proprio per volontà della signora Bagaggia. La voglia di sentir cantare, la voglia di trasmettere la tradizione genuina della nostra gente, il senso di appartenenza alle nostre prealpi che abbiamo come cornice ogni volta che alziamo gli occhi. Tutto questo ha spinto alla costituzione del coro, a raccogliere un manipolo di prodi che già cantavano, farli conoscere, avvicinarli e in forma molto inclusiva costruire questa bella e preziosa realtà della città di Treviso e della sezione dell'Associazione Nazionale Alpini trevigiana. Un lungo lavoro di preparazione, tanti concerti e soprattutto tante espressioni di vicinanza e di solidarietà nelle nostre case di riposo, nei luoghi di cura, vicino alla gente, nei nostri centri anziani.
Signore e signori, diretti dalla maestra Annalisa Bagaggia, il coro Cime d'Auta di Roncade ci presenta Sul cappello. Sul cappello che noi portiamo, c'è una lunga penna nera, che a noi serve la bandiera. Su bei monti a guerreggiar, oi là là. Su bei monti che noi saremo, coglieremo stelle alpine, per portarle alle bambine, farle piangere sospira, oi là là. Su bei monti che noi saremo, pianteremo accampamento, brinderemo al reggimento. Viva il corpo degli alpini, oi là là. E viva il reggimento, e viva il corpo degli alpini, e viva il reggimento, e viva il corpo degli alpini. Pa, pa, pa. Diretto da Annalisa Bagaggia, grazie. Ed entriamo nel vivo della nostra presentazione. Non ho nominato gli autorevoli componenti di questi due tavoli. Abbiamo salutato il sindaco, naturalmente, che tra un attimo sentiremo nei suoi saluti ufficiali, ma dobbiamo un particolare saluto e credo anche un grande applauso al presidente della giuria del premio letterario Parole attorno al fuoco, Sergio Tazzer. Grazie. Solo una parola. Dopo essere stato per molti anni un funzionario dirigente della sede RAI del Veneto, si è dedicato da sempre non solo professionalmente alla scrittura e quindi in veste di giornalista, ma oggi da qualche anno anche come impegnato, importante punto di riferimento nella lettura storiografica delle vicende che collegano l'Italia con la Repubblica Cecoslovacca. Per tanti motivi riesce a rapportarsi con quel mondo e a raccontarlo a noi tutti, non solo in termini di cronaca, ma anche in termini di fatti storici e di realtà storiche che hanno coinvolto i nostri due paesi, l'Italia e la Cechia, non solo nel primo conflitto mondiale, ma poi anche in tutta una serie di vicende culturali di alto grado e di notevole importanza. E quindi sapere di avere un uomo così preparato, poliedrico alla presidenza della nostra giuria dà molto conforto al presidente del comitato organizzatore del premio, Leonardo Migotto. Grazie. Alla mia destra l'infaticabile capogruppo degli alpini del gruppo di Arcade, Rolando Migotto, in tensione per i preparativi della grande fiera tradizionale Panevin che avete potuto ammirare in piazza e quindi è quasi sui carboni ardenti. Lo è, ma un po' meno, il presidente della sezione di Treviso, uno dei più giovani presidenti dell'Associazione Nazionale Alpini che possiamo annoverare nelle nostre 80 sezioni, Marco Piovesan. La giuria, perché io so i concorrenti sono curiosi e vorrebbero sapere chi sono i giurati.
lo scopriremo strada facendo. Intanto abbiamo il saluto ufficiale a noi tutti da parte di Domenico Presti, sindaco della comunità di Arcade. Grazie. Uno speaker così straordinario, mi ricordo ancora quando fa speaker alle adunate degli alpini, instancabile, eccezionale. Allora, intanto vi do il benvenuto in questa magnifica chiesa di Arcade, che è chiamata la Sposina del Piave. Come vedete comunque è non solo bella ma anche accogliente. Quindi benvenuto intanto a tutti gli alpini della provincia, ma un gran benvenuto, un applauso anche ai nostri concorrenti. Grazie. Oggi per me, per la comunità, è una giornata di giubilo, perché Paolo Tornafuoco torna a casa, di dove 29 anni fa appunto è nato, grazie all'intuizione del professor Carlo Tognarelli e del gruppo Alpini di Arcade, ha avuto appunto comunque la sua nascita. Ma do il benvenuto e ringrazio anche, un onore avere il presidente nazionale Sebastiano Favero e il nostro anche presidente Marco Piovesan. Io volevo dire grazie di cuore agli alpini, perché oggi, vedete, il tempo non c'è diciamo amico, non è clemente con noi, però un lavoro così immane, così straordinario per preparare il Panedin non chiedeva poi un suo procrastinamento, quindi questa sera alle 20:30 l'accensione sarà ovviamente sarà fatta, alla presenza del governatore che abbiamo appena avuto poc'anzi la conferma. Ma quello che voglio anche dire oggi, grazie di cuore all'instancabile lavoro che negli anni ha fatto il presidente uscente Giovanni Lugaresi con la sua giuria, che ringraziamo di cuore. Grazie Giovanni. E non posso non dare il ben arrivato all'amico Sergio Tazzer, che vedo con piacere alla guida, lasciando appunto un suo testimone. Giovanni lo ha raccolto, grazie a Sergio, perché sono certo che avremo ancora negli anni delle edizioni prestigiose. Vedete, alla fine, come qualcuno demonizza ancora le tradizioni, ma dall'alchimia della tradizione è nato qualcosa di meraviglioso. È nato questo premio letterario che negli anni ha percorso moltissima strada, è uscito addirittura dai confini nazionali, accogliendo anche scrittori da fuori i confini dell'Italia, e poi accoglie comunque anche dalle varie regioni d'Italia, come vediamo oggi anche i nostri concorrenti, qui da noi, qui ad Arcade. Quindi credo che sia un motivo di gioia e di orgoglio per la comunità arcadese, che sia un motivo di grande orgoglio per la comunità alpina, che questo premio appunto comunque è il prestigio proprio possiamo dirlo, del gruppo Alpini di Treviso e di tutti gli alpini trevigiani. Quindi io, grazie mio, va chiaramente comunque alla giuria per il lavoro che fa, perché gli elementi inscindibili sono ovviamente comunque sono gli autori e la giuria che lo compongono. E poi c'è una macchina straordinaria dietro che gestisce, che è la nostra segretaria Katia, a cui va un applauso insieme al Presidente. Grazie. Perché è loro il peso e il lavoro di preparare, ci vogliono mesi di lavoro nel raccogliere i vari racconti e poi passarli alla giuria. Quindi questa macchina straordinaria comunque porta oggi a questo momento di gioia e di festa. Quindi il mio grazie ancora rinnovato a tutti voi e grazie comunque anche ai nostri concorrenti per aver percorso anche molta strada per essere qui oggi con noi, e ringraziamo anche coloro comunque che hanno partecipato e che non sono stati premiati, ma che in ogni caso hanno avuto il piacere e potranno avere il piacere di tornare con i loro racconti. Li aspettiamo anche il prossimo anno. Grazie. Grazie signor Sindaco, si fermi. Il capogruppo degli Alpini di Arcade, Rolando Migotto, ha il piacere di
di poterle consegnare una targa a ricordo di questa 29esima edizione del premio. Il Presidente della Regione sarà con noi questa sera, ma non ha disdegnato di mandarci un messaggio di augurio e di saluto. Il saluto soprattutto a voi che avete partecipato al premio e i complimenti a quanti hanno raggiunto anche il successo di veder riconosciuto il loro racconto tra i racconti segnalati e premiati. Ringrazia ed esprime compiacimento alla sezione Alpini di Treviso e al gruppo di Arcade per l'impegno profuso da ben 29 anni nell'organizzare questo concorso letterario sul tema la montagna, le sue genti, le storie di ieri e di oggi. Conclude il suo messaggio di saluto ricordandoci e congratulandosi con i premiati, augurando loro di continuare ad avere lo stesso amore e saperlo esprimere come ebbe amore Giovanni Commisso per il nostro Veneto e la nostra terra. Questa terra dove vivo non mi concede il desiderio di altre terre del mondo. Le conosco quasi tutte e anche se qualcuna è perennemente e pienamente serena, non riesce ad anteporsi alla mia. Così scriveva Giovanni Commisso una sessantina di anni fa, esprimendo tutto il suo amore per questo nostro mondo, e altrettanto è l'affetto che traspare dalle parole del Presidente Luca Zaia. Quindi grazie anche da parte sua, il plauso per aver partecipato e per aver dato vita agli Alpini a questa 29esima edizione. A testimoniare l'attenzione del mondo amministrativo per questa realtà, oggi abbiamo con noi la vicepresidente della provincia di Treviso. Certo, organo di secondo livello, ma comunque espressione di quel mondo amministrativo, storico, culturale, sociale nel quale tutti noi ci identifichiamo. Martina, il tuo saluto. Grazie, buongiorno a tutti, ringrazio per l'invito. Per me è la prima volta a questo concorso, mi scuso per le spalle. Io sto sempre bene in mezzo agli alpini, sono felice veramente di essere qui con voi, poi tra l'altro c'è anche il mio presidente di sezione, quindi veramente come se fossi a casa mia. Questo è il secondo concorso che come provincia patrociniamo, sempre nell'ambito letterario e sempre con il tema montagna e a livello nazionale. Questo davvero fa piacere perché si fa parlare, si fa raccontare di montagna anche quando magari la montagna non ce l'abbiamo in casa. Penso a quei partecipanti, ho visto da Ancona, da tantissime regioni veramente molto distanti dalle nostre montagne. Questo fa veramente piacere. Una cosa mi è piaciuta sfogliando l'antologia, non sono riuscita ovviamente a leggere tutti i racconti, però mi è piaciuto l'invito che ha fatto il presidente di giuria Tazzer, dove invita i futuri partecipanti ad utilizzare un linguaggio più semplice, meno ricercato, e questo secondo me richiama un po' anche l'essere alpino, l'essere una persona semplice, ma anche chi frequenta la montagna solitamente sono persone concrete, che non hanno bisogno di grandi parole, e i racconti sono soprattutto per loro, per chi poi legge questi racconti. Quindi io concordo con lei, Presidente, spero che questo monito venga ascoltato anche per il futuro. Quindi io veramente faccio i complimenti a tutti i partecipanti. Spero che possa fare ancora lunga strada questo percorso, e mi sono dimenticata, mi vi porto anche i saluti del mio presidente che mi ha delegato a essere qui, ma come ho detto all'inizio veramente mi fa davvero piacere essere tra voi, quindi grazie e complimenti davvero a tutti i partecipanti. Grazie Martina, fermati. Martina, stop. Il Presidente del comitato organizzatore ha il piacere di consegnare una targa per testimoniare l'affetto e la vostra vicinanza al nostro premio.
Grazie mille. Sarà fatto. Grazie. Il piacere di avere con noi il Presidente nazionale. È una grande cosa. Signor Presidente, non le chiediamo orazioni, ma vorremmo davvero il suo saluto. È un balsamo per tutti gli alpini. Grazie, saluto anche ovviamente da parte mia, saluto il sindaco che ci ospita, saluto il presidente della giuria, saluto il già presidente della giuria, un grande amico Giovanni, saluto ovviamente il comitato e la giuria stessa che hanno lavorato a questo premio, saluto il presidente della sezione di Treviso e il capogruppo di Arcade, e con loro gli altri presidenti di sezione e tutti gli alpini che sono qui con noi. Con loro ovviamente i partecipanti, il coro e chi è voluto essere qui oggi con noi in questo momento. Ecco, credo che io non debba poi aggiungere tanto, se non dire che questo premio è in perfetta sintonia con lo spirito e lo statuto dell'Associazione Nazionale Alpini. Nel nostro statuto la valorizzazione, la difesa, soprattutto del territorio montano, sono elementi fondamentali. E certamente lo scrivere sulla montagna, il trasmettere questi valori a chi legge e soprattutto ai più giovani è elemento fondamentale oggi più che mai. Oggi che tutto da un giorno all'altro, lasciatemelo dire, scompare. La notizia di ieri non è già più una notizia. La capacità, la necessità invece di far riflettere anche le nostre giovani generazioni su elementi più solidi, su testimonianze e valori più solidi è l'elemento fondamentale e un premio come questo va in quella direzione. Quindi grazie veramente di cuore a tutti i partecipanti, ovviamente un plauso a chi ha ricevuto una citazione e un premio, però a tutti, perché tutti insieme avete contribuito a creare le basi, io credo, importantissime per una ripresa di quei valori fondamentali senza dei quali non c'è un popolo, non c'è un'identità, non c'è una storia e non c'è un futuro. Grazie, viva gli alpini e viva l'Italia! Grazie. Presidente, si fermi. Il Presidente della sezione di Treviso, Marco Piovesan, insieme con il capogruppo di Arcade, hanno il piacere di testimoniare la gioia degli alpini della Marca per la presenza del Presidente nazionale a questa edizione del premio. Grazie. Mentre vorrei invitare all'ultimo intervento il Presidente del Comitato Organizzatore, Leonardo Migotto. Essere presidenti del Comitato Organizzatore di un premio non è cosa facile. C'è molto lavoro da fare, grande sensibilità, attenzione per i dettagli, grande capacità di riunire e di dispensare disposizioni. Abbiamo la fortuna di avere con noi Katia Cecconato che nella memoria anche del già presidente del gruppo alpini di Arcade, Florindo, è una macchina da guerra. Buongiorno a tutti, intanto grazie al Presidente nazionale per le belle parole rivolte al nostro gruppo e alla nostra sezione. Signore e signori, buongiorno, grazie a tutti per essere qui alla premiazione della 29esima edizione del concorso letterario nazionale Parole attorno al fuoco. Questa che va a concludersi è stata un'edizione che ha riscosso una buona partecipazione degli autori, regalandoci molta soddisfazione. Questa è stata anche un'edizione che ha visto l'avvicendarsi del Presidente della giuria. Infatti, Giovanni Lugaresi, socio onorario del gruppo di Arcade, a capo della giuria di molte edizioni, per motivi personali ha messo lo zaino a terra. Zaino raccolto senza nessun indugio da Sergio Tazzer. Grazie Sergio. Giornalista e in passato anche direttore del TG3, a cui diamo il benvenuto nella nostra grande famiglia alpina e auguriamo molte soddisfazioni. Adesso però vorrei qui vicino a me Giovanni per un meritatissimo riconoscimento da parte nostra per il lavoro svolto. Giovanni.
Vieni qua con noi. Io ringrazio sentitamente per questo riconoscimento, ma in tutta sincerità devo dire che quando si fa qualcosa in cui si crede, e io in questo premio e negli alpini ci credo, non penso di dover meritare un riconoscimento, perché la gratificazione io l'ho avuta in questi 15 anni di presidenza della giuria, sia per quel che riguarda i racconti che sono stati premiati, tutti di altissima dignità letteraria e come contenuti, e sia per l'incontro che ho avuto con questa realtà alpina di Arcade, quella trevigiana la conoscevo già, dove ho constatato veramente una generosità, una operosità, una intelligenza e sensibilità nell'organizzare. Quindi il mio ringraziamento è veramente enorme, perché, ripeto, non mi aspettavo questo riconoscimento e penso tuttora che non dovessi meritarlo. Però permettetemi in chiusura di portarvi un saluto particolare. Ieri sera mi ha telefonato da Loreto Monsignor Fabio Dalcin, vittoriese e delegato pontificio per la Santa Casa di Loreto, il quale fra l'altro intervenne, partecipò, celebrò la messa al Bosco delle Penne Mozze in un anno recente, il quale, sapendo che io oggi sarei venuto qui, mi ha incaricato di salutare gli alpini ai quali è molto affezionato, di salutare tutti, e quindi io questo saluto, questo messaggio da parte del vescovo Fabio Dalcin ve lo porto molto molto volentieri. Grazie. Con questa edizione è l'ultima da Presidente sezionale per fine mandato di Marco Piovesan, che invito a raggiungermi per un saluto. E lo ringrazio per questi anni trascorsi insieme nel comitato organizzativo, anni che hanno rafforzato sicuramente la nostra amicizia alpina. Prego. Buongiorno a tutti, piacere di ritrovarvi, fa piacere di avere belli la chiesa piena, vuol dire che il premio riscontra veramente un apprezzato riconoscimento. Cosa dirvi? Grazie mille a voi, sono stati 6 anni veramente belli, ho avuto piacere di conoscere un bellissimo gruppo, una bellissima giuria, un grande affiatamento tra gruppo e anche tra alpini e non alpini, che dentro di loro hanno proprio quel sentimento di famiglia che ha reso possibile che per 29 anni il premio continuasse a vivere. Quindi ho trovato grande amicizia, come ho detto, grande familiarità e tanta voglia di fare. Quindi mi sono sentito a casa, grazie mille di avermi accolto e spero di aver tintino poco contribuito anch'io. Grazie ancora a tutti. Foto, bastardi, Grazie Marco. Grazie a voi. Grazie. Un grande grazie va al nostro Presidente nazionale Sebastiano Favero, che quest'anno e speriamo anche per i prossimi, con mia grande soddisfazione ci ha onorati della sua presenza. Un grazie va alla mia grande squadra che lavora alacremente e silenziosamente dietro le quinte, ai giurati, agli scrittori e a tutti voi che oggi siete presenti. Ultimo ma non ultimo sicuramente, un grazie va al nostro parroco onorario del gruppo, socio onorario del gruppo Alpini d'Arcade, Don Mario Marostica, che invito a raggiungermi.
Oggi gli abbiamo fregato un po' il posto. Saluto tutti. Leonardo, mio amico, ha detto che sono onorario, vuol dire che ormai devo fare le valigie e andare in pensione. La bocca della verità. Comunque, grazie a tutti. Ecco, mi piace che gli alpini siano protagonisti di questa iniziativa, perché la scrittura e la lettura sono una realtà fondamentale, ecco, per sviluppare tutte le capacità che abbiamo, non solo quelle materiali, ma soprattutto quelle spirituali. Congratulazioni e auguri per poter continuare su questo percorso. Grazie. Fermo qua. Grazie, aspetta che filmo una foto. Ecco, guarda Enrico là. Grazie Don Mario, grazie a tutti. Grazie di cuore a Don Mario che da qualche anno ci ha dato la disponibilità della Chiesa, che giustamente il Sindaco ha ricordato, è chiamata la sposina del Piave per la sua bellezza e la sua particolarità. Grazie di cuore. Non è facile essere ospitati così e davvero abbiamo un moto di riconoscenza per il nostro parroco, ma è giunto il momento di entrare nel vivo. Adesso parliamo davvero di questa 29esima edizione del premio. Ci rimmergiamo nel clima della montagna con il coro Cime d'Auta. Preso dall'enfasi e dall'idea di dare ingresso finalmente alle parole del nostro Presidente, ho messo a riposo malamente il coro, che invece ci regala un altro canto, questa volta Rifugio Bianco, una bellissima armonizzazione, una scrittura di Beppi De Marzi, un poeta, un grande scrittore di musica e di canzoni per tutte le nostre comunità, sempre con la direzione preziosa della maestra Annalisa Bagaggia. Il coro Cime d'Auta di Roncade ci presenta Rifugio Bianco. Por
Grazie maestra, grazie coro. Mentre invito adesso correttamente il presidente della giuria del premio Parole attorno al fuoco, Sergio Tazzer, a raccontarci di questa esperienza. Grazie. Signore e signori amici alpini, la 29esima edizione, che oggi trova solenne conclusione con la premiazione e le segnalazioni, ha registrato una rilevante partecipazione. 71, pensate, sono stati i racconti esaminati, un 30% in più della precedente edizione. In generale, i testi hanno mostrato aderenza al tema proposto ed hanno segnalato il fatto che l'amore della scrittura non è scemato in questi momenti in cui sembrano prevalere abitudini e stili comunicativi ripiegati su una indigenza lessicale che collide con la grande tradizione letteraria italiana. Abbiamo noi tutti il dovere di ritornare intellettualmente vivaci, per non dire appassionati, di esprimere il conforto di idee nostre, magari accompagnate da un po' di ironia. Ogni idea, purché originale e personale, ha il diritto di essere espressa, fatte salve ortografia e sintassi. Lo sforzo che abbiamo rilevato è stato quello di rispettare l'elegante e generosa tradizione letteraria italiana. A questo punto voglio citare un grande scrittore, l'amico Mario Rigoni Stern, il quale diceva: il consiglio principale da dare è di leggere molto e di leggere i vocabolari. Mi passano per uno scrittore semplice, che racconta le cose in maniera lineare, ma è un lavoro che raggiungo perché voglio che tutti mi capiscano e poi cerco di levare le parole in più, di usare le parole più giuste e il più possibile confacenti al mio pensiero. Non c'è molto altro da aggiungere, se non un grazie cordiale a voi partecipanti, agli organizzatori, ai colleghi della giuria letteraria che sono Roberta Colomberotto, Elena Domeneghetti, Giuseppe Guizzo, Diego Peloso, Giustina Polon, Anna Rossit Tantino, Ferdinando Zanatta, Nicola Sergio Stefani e un saluto speciale, lo aggiungo io, al mio predecessore Giovanni Lungaresi. Un grazie di cuore infine alla segretaria Katia Cecconato. Faccio ancora in tempo lo merita Katia Cecconato. Faccio ancora in tempo ad augurare a tutti voi e alle vostre famiglie un sereno e prospero nuovo anno. Grazie. Grazie al nostro presidente di giuria. Katia è pronta per consegnare un fiore, una rosa alle componenti femminili di questa giuria. Una giuria che, dopo essere stati enunciati i nomi dei componenti da parte del presidente, merita solo un'aggiunta, una giuria assolutamente indipendente. Non c'è un confronto interno se non nel momento della scelta dei racconti, della votazione. C'è un'assoluta indipendenza da parte di tutti i componenti e una grande attenzione al compito assegnato: leggere, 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 considerare, confrontare. Grazie a questa meravigliosa giuria. Grazie a tutti. Diamo corso formale alle premiazioni, tenendo conto che alcuni di voi hanno potuto presenziare e sono qua. Vi ringraziamo molto perché con la vostra presenza date grande tono, senso, significato a questo premio e a questo lavoro. E salutiamo chi invece per motivi più vari
non ha potuto raggiungerci, ma è comunque nei nostri pensieri ed è nel nostro albo d'oro. Consegnano le targhe ai presenti segnalati il rappresentante del Rotary Club di Treviso, Diego Pavan, e il rappresentante del Ministero della Pubblica Istruzione, il MIUR, la dottoressa Francesca Pastro. Vorrei che ci raggiungessero. Grazie. Sono con noi perché rappresentano una collaborazione efficace, fattiva, importante, nata nel corso di questi anni, che rappresenta ancora un momento di elaborazione e di crescita del premio Parole attorno al fuoco. Chiamo i presenti la signora Cristina Maria Lora di Valdagno con il racconto Femia. Riceve una targa e una rosa. Grazie. Grazie, solo un grazie e vivo ai piedi delle montagne. Per me la montagna è la mia medicina migliore. Grazie. Grazie a lei, grazie. Grazie a Maria Cristina Lora. La signora Gabriella Pellizzer di Rosà con 20 ottobre 1944. Bene arrivata, grazie. Grazie. Grazie alla signora Gabriella Pellizzer. Abbiamo con noi la signora Giuseppina Barzaghi che ha scritto il racconto intitolato La riparatrice di volti. Viene da Inverigo in provincia di Como. Bene arrivata. Grazie. Un brevissimo cenno di saluto. Grazie. Il Rotary Club Treviso è sempre presente a questo premio perché crede nei giovani, crede nella cultura, crede in quelli che sono gli elementi semplici della montagna. Noi siamo, come Rotary, abbiamo una fellowship che raggruppa i rotariani alpini e facciamo, la scorsa edizione abbiamo fatto il premio per quanto riguarda il nostro ex presidente, come si chiama? Giuseppe Parazzini. Beppe Parazzini, che è stato premiato all'Università Cattolica. Siamo qui, grazie a voi e buon proseguio. Grazie. Grazie alle parole di Diego Pavan, partner con il Rotary Club, la dottoressa Francesca Pastro. Buongiorno a tutti, io ringrazio per l'invito e con molto piacere sono qui. Il gruppo Alpini da qualche anno si è messo anche in moto per avvicinare i ragazzi, gli studenti, in particolare gli studenti delle classi terminali della scuola secondaria di secondo grado, e in questo senso stiamo collaborando. Speriamo anche che questo premio dei giovani possa crescere negli anni, ci stiamo lavorando e credo che sia una cosa importante perché i nostri ragazzi in questi tempi sono abituati a scrivere per messaggini, sono abituati a comunicare per immagini più che per scrittura. E quindi l'esercizio invece di un testo scritto con un tema così importante come la montagna e la tutela della montagna, la tutela dell'ambiente,
credo che sia fondamentale, sia importante che possa crescere. Quindi grazie al gruppo Alpini anche per questo impegno che stanno portando avanti credendoci e credendoci insieme anche a noi, e speriamo che insomma la collaborazione possa continuare. Grazie e complimenti a tutti i partecipanti. Grazie dottoressa Pastro. Noi confidiamo molto nella possibilità di lavorare con la scuola, con umiltà, con semplicità, di poterci avvicinare alle classi dei ragazzi e poter rappresentare a loro questo nostro mondo tradizionale ancora così impegnato e ricco di valori umani. Hanno scritto e sono stati segnalati, purtroppo non sono qua insieme a noi, ma li abbiamo vicini e il nostro pensiero li raggiunge, la signora Elena Barone con il racconto Gli Zampognari è di Avellino, il signor Davide Baccilega di Lugo di Romagna con il racconto La Madonna dei Ghiacci, il signor Paolo Borsoni di Ancona con il racconto Pastori e il signor Mauro Caneparo di San Nazario Sesia in provincia di Novara con L'ultimo Paradino. Un grande applauso anche a questi autori e a questi racconti segnalati. Passiamo alla consegna dei premi speciali. Si preparano le nostre lettrici, sono la gentile signora Paola Tognarelli e la nostra gentile Susanna Carlesso. Premio speciale Rosa d'Argento Alpino Carlo Tognarelli per un racconto che ha come protagonista principale una figura femminile. Sale per ricevere questo premio la signora Bonomi, Mirna Bonomi di Bergamo. Signora Mirna, ben arrivata, felici di averla con noi. Sarà Leonardo Migotto a consegnare il premio, mentre la signora Paola Tognarelli legge la motivazione. Una pagina di storia, quella della deportazione da parte dell'autorità imperial regia dei sudditi trentini in Boemia al tempo della Grande Guerra, ricordata dall'anziana nonna insieme ai suoi trasferimenti per lavoro. Strana faccenda la vita, va sempre dove vuole, scompigliando i nostri piani. Complimenti. Si unisce nella consegna del premio anche la signora Paola, che è degna erede e figlia del fondatore di questo premio, l'indimenticato Carlo Tognarelli. Grazie signora Mirna, grazie per aver scritto per noi e per averci raggiunto dalla sua città. L'altro premio speciale è quello dedicato al cavalier Ugo Bettiol. È il trofeo Ugo Bettiol per il racconto su un tema di particolare attualità. E allora invito la signora Anna Rossetto di Preganziol a raggiungerci. È suo il racconto Senza capire perché. Ben arrivata, buongiorno. Sarà Susanna Calesso a darci la motivazione del premio, mentre saranno Leonardo e Simonetta a consegnare l'omaggio e la targa. Le riflessioni, comune di molti fatti di cronaca, molto spesso nera. Non si può delimitare una montagna. Un universo immenso non può e non deve essere circoscritto, lottizzato. La montagna è nata libera da vincoli, selvaggia e indomabile. Questa è la sua peculiarità, la sua bellezza. È ciò che amiamo di lei.
Ed ecco, questa è la motivazione del premio speciale Trofeo Cavalier Ugo Bettiol, e con noi la signora Bettiol che ci ricorda il Cavalier Ugo e ci insegna come la strada percorsa dai nostri veci possa continuare ad essere ancora la nostra strada. Grazie alla signora Simonetta Bettiol per aver presenziato, e complimenti davvero alla signora Anna Rossetto che si è aggiudicata questo premio per il racconto di particolare attualità senza capire perché. Ed ora, nel vivo della premiazione, con il terzo racconto classificato. Ci raggiunge il signor Francesco Paloschi di Mestre. Ha scritto La domenica in casera. Consegnano il premio il presidente della sezione di Treviso, Marco Piovesan, e il capogruppo degli Alpini di Arcade, mentre la signora Calesso legge la motivazione di questa terza piazza d'onore. Un aggraziato racconto di novità che scardinano tradizioni che tenevano legata la montagna e chi l'abitava, concluso con l'osservazione quasi simbolica che a mezz'ora dal paese, per decenza o per pietà, avevano lasciato la fermata della Corriera. Memoria e consuetudini da essa paradossalmente conservate. Il premio, come sapete, consiste in una somma di denaro, metà della quale viene assegnata in beneficenza dal vincitore. Signor Domenico, a chi ha voluto assegnare questa parte di pecurio? All'associazione Insieme per Wamba, che si occupa di progetti alimentari, sanitari, educativi nel nord del Kenya. Grazie. Un gesto di profonda solidarietà. Grazie a Francesco Paloschi con il suo racconto La domenica in casera. Secondo classificato, chiamiamo un amico di questo premio Parole attorno al fuoco, il dottor Giovanni Scanavacca di Lendinara. Grazie per essere ritornato con noi e aver scritto ancora per il nostro premio. Il racconto che andiamo a premiare con la seconda piazza d'onore ha il titolo Lo scrigno di cera. Bisogna aver sempre presente il male per evitarlo, raccomanda il nonno al nipotino, incuriosito di un cimelio della Grande Guerra. Di sigillato contiene memorie che narrano sentimenti di valore perenne, intenso. Il premio viene consegnato dal capogruppo degli Alpini di Arcade, Rolando Migotto, e dal presidente del comitato organizzatore, Rolando e Leonardo. È una nostra conoscenza, il dottor Scanavacca, grazie per aver scritto ancora. A chi darà la metà di questa somma? Possiamo anche chiamarlo. Mi sono fatto accompagnare da un mio vicino di casa, padre Florio dei Cappuccini, che abitano a 100 metri dal mio ambulatorio. E siccome loro fanno un'attività importantissima per i poveri, anche i nuovi poveri che purtroppo sono sempre in aumento, ho pensato a loro e loro useranno bene quello che... Padre Florio ci raggiunge? Possiamo avere il piacere...
Venga, padre. La sua presenza ci fa molto piacere e ci fa naturalmente molto piacere sapere che il dottor Scanavacca ha pensato a questa opera buona. Grazie. Signore e signori, è giunto il momento della proclamazione del racconto vincitore di questa 29esima edizione del premio Parole attorno al fuoco. Il racconto è intitolato Edelweiss ed è stato scritto dalla signora Laura Chiabudini di Pordenone. Grazie signora Laura, grazie per essere con noi, grazie per aver scritto per tutti noi questo bellissimo racconto. Le nostre lettrici Susanna Calesso e Paola Tognarelli si alterneranno nella lettura dell'intero racconto. Prima leggiamo la motivazione, daremo corso alla premiazione, poi alla lettura del racconto. Edelweiss. Narrazione garbata e riguardosa dei sentimenti di donne sole, impegnate in un lavoro dignitoso quanto singolare, la raccolta di stelle alpine, da rivendere ad artigiani che confezionano souvenir di montagna. Racconto a lieto fine, concluso con un sorriso. Grazie per questa lettura e allora accomodiamoci e ascoltiamo la lettura del racconto primo classificato. Edelweiss l'aveva mandata a dormire presto, dopo una cena consumata in silenzio. Loro due e la nonna, donne sole, perché il padre e il fratello maggiore sono all'estero. Qui di lavoro ce n'è poco e di miseria tanta. Colpita dalla guerra, come ripete spesso la madre e la nonna, che tace sempre, annuisce. La guerra le ha portato via il marito e un figlio e da allora l'unico colore in cui il suo fisico minuto sconta la pena di vivere è il nero. La porta si apre e la voce della madre che le dice di alzarsi è dura senza tenerezza. Sembra ancora in guerra, pensa Maria, ma la guerra è finita da più di 10 anni ormai e sarebbe ora di girare quella pagina. Le dice di muoversi, che non c'è tempo da perdere se vogliono arrivare prima delle altre e trovare i posti migliori dove le stelle alpine sono più belle. L'aveva mandata a dormire presto, ma lei non riusciva a prendere sonno. La sera sapeva di fieno e di fiori, il canto dei grilli e le chiacchiere lontane di chi nel borgo si godeva il fresco fino a tardi, invitavano ad uscire. Forse fra loro c'era anche Piero, che la guardava sempre a lungo quando si incontravano alla fontana a prendere l'acqua. Avrebbe voluto essere là, nella piazza del paese con gli altri ragazzi, a ridere e scherzare, non pensare alla fatica dell'indomani. Aveva interrogato fra le ombre della camera i santini e la Madonna appesa sopra il letto per sapere quale sarebbe stata la sua vita, se era destino a passare l'estate alzandosi nel cuore della notte per andare a raccogliere stelle alpine o se sarebbe andata in una grande città, a fare la sarta magari, le sarebbe piaciuto, anche se quando andava a scuola la maestra diceva sempre che era brava e doveva continuare a studiare. Con quali soldi? Aveva detto la madre, e il discorso era finito lì, ma nella testa di Maria si era completato con le parole che le aveva sentito dire tante volte, che una femmina deve pensare solo a diventare una brava donna di casa. Il richiamo della madre la distoglie dai suoi pensieri e dagli ultimi istanti di intimità, con un sonno durato troppo poco e vuoto di sogni. Apre l'armadio che sa di vecchio e lavanda. Si veste in fretta dopo essersi lavata il viso con l'acqua del catino. Scende in cucina, beve una tazza di latte e prende la sua cesta. Fuori, la notte di agosto è un'oscurità profonda piena di stelle. La vertigine davanti all'infinito le mozza ogni volta il respiro. Resta incantata
immobile come se qualcuno le avesse rubato l'anima, trasportandola in quegli spazi immensi. È ancora la voce della madre a richiamarla. La vede già lontana, un'ombra nera con lo zaino sulle spalle, uno zaino militare, lascito di una guerra passata anche da quelle parti. Si affretta a raggiungerla, sa già che le dirà di stare attenta a dove mette i piedi. Camminano in silenzio su quel sentiero che ormai conosce bene, lasciandosi dietro l'eco dei passi e dei respiri. Maria si volta a guardare il paese muto, i tetti illuminati dalla luna, tra i quali c'è anche la casa, anche quello della casa di Piero, dove tutti dormono. La giornata nei campi deve ancora iniziare, ma finita l'estate se ne andrà anche lui, perché qui lavoro non c'è. All'alba raggiungono i posti dove le stelle alpine crescono più belle, sul versante esposto al sole, fra l'erba rasata dalle mucche al pascolo. Il giorno cresce rapidamente e lei si sente rinascere, rivolge il viso al sole e le sembra che si apra, che si distenda come un fiore avido di luce. Attraversare i boschi di notte, ogni volta, è per lei un'avventura dall'esito incerto, insidiata da creature da cui è meglio star lontani, folletti, anime di morti, neri carbonai emersi da sentieri sprofondati nella terra. L'immagina così da quando si era imbattuta in un tumulo nero che buttava fumo da diverse bocche. Le era sembrato una propaggine d'inferno, luogo di raccolta di anime dannate, e con gli occhi dilatati dal terrore aveva guardato la madre. È una carbonaia, le aveva spiegato, rassicurandola, ma quello era anche il segno che avevano sbagliato strada e dovevano tornare indietro. Poi non era più successo. Da allora risalgono sentieri noti e prevedibili, ma lei li percorre sempre tesa e contratta, guardandosi le spalle di tanto in tanto, fermandosi a ogni rumore sospetto, temendo il verso cupo di un rapace o l'assalto improvviso di un animale selvatico. Osserva i fiori oscillare sotto il vento che pettina il prato, accarezza i petali lanosi, indugia nel piacere dei porpastrelli che sfiorano lo spessore di velluto. Recide gli steli, facendo attenzione a non sradicare la piantina, forma mazzetti che poi lega insieme con un filo di lana. La madre procede veloce, i mazzi sono riposti nello zaino con rapida maestria. «Sei troppo lenta», dice osservando la figlia, «di questo passo farai notte». Lei, allora, abbandona a malincuore il ritmo caldo che il suo animo accorda con quello di un canto alpino, sussurrato a mezza voce. Accelera, spezza, raccoglie e lega, ripone nel cesto, cerca di non farsi distrarre dal profumo dei fiori portato dal vento, dal profumo dei monti che degradano e sfumano nelle pianure sconosciute, mentre un azzurro intenso colora il cielo. Conta i mazzetti, ne ha ancora tanti da fare. A sera nonna Orsola immergerà gli steli in acqua e l'indomani Maria potrà fare il lavoro che preferisce, disporre con cura i mazzetti fra i fogli di cartone. Poi i fogli saranno sovrapposti e i fiori pressati sotto il peso di pietre che lei non riesce a sollevare, ma la madre sì. Poi verrà il mercante a prenderli. Osvaldo, il signor Osvaldo, come la madre voleva che lo si chiamasse, pagava bene gli Edelweiss, perché erano molto richiesti in Austria e Germania. Ma cosa se ne fanno? Aveva chiesto una volta Maria. Quadretti, cornici, cartoline, cose che si chiamano souvenir. Osvaldo portava sempre con sé il figlio Ernesto, con i capelli lisciati come se li avesse spalmati d'olio e le scarpe di vernice, che la scherniva per le sue trecce allentate e gli zoccoli sformati, ereditati dal fratello, la puzza di stalla. «Ma quale puzza di stalla?» aveva ribattuto lei, offesa. «Io non vado mai nella stalla». La madre le aveva posto una mano sul braccio e il suo sguardo le diceva di tacere, di non essere impertinente. «Hanno torto gli altri e vengo rimproverata io». Il pensiero le si era gonfiato dentro fino a chiuderle la gola. Era risalito in forma di nodo, pronto a sciogliersi in lacrime, annebbiandole la vista. Allora aveva abbassato la testa, aveva detto scusate e se n'era andata in camera sua, a guardare dalla piccola finestra le montagne e la topolina nera di Osvaldo che si allontanava carica di Edelweiss. Osvaldo e il figlio non erano più venuti. Si era fatto avanti un mercante disposto a pagare di più e la madre non ci aveva pensato 2 volte. Maria sistema i mazzetti nella cesta, già piena per 3/4, quando all'improvviso non vede più nulla. La madre diventa un'ombra avvolta in una fitta nebbia.
restano ferme perché in quel bianco privo di riferimenti ci si può perdere. La nuvola che le ha inghiottite corre lungo i pendii, a tratti meno densa. Il sentiero ricompare e la madre decide di raggiungere la casera, che non è lontana. Maria sente il viso e i capelli bagnarsi in quell'acqua rarefatta che dopo un po' diventa pioggia, diventa temporale, con fulmini che frustano le rocce e scoppiano nelle gole. Madre e figlia affrettano il passo e raggiungono l'edificio di pietra, acquattato in una conca, circondato da un recinto di legno. Il casaro e la madre si conoscono da tanto tempo, ma parlano poco. Maria indovina i loro pensieri, non c'è nulla da dire. Avverte come nella prevedibilità scarna delle loro vite solo i matrimoni, le nascite e le morti facciano notizia. Il resto si sa, non serve parlarne. Ti sei fatta grande, dice il casaro guardando Maria, che arrossisce e abbassa la testa. E ha ancora tanto da imparare, è sempre con la testa fra le nuvole, ribatte la madre con un sospiro, mentre da una tasca dello zaino estrae alcune fette di polenta e formaggio. Approfittiamo per mangiare qualcosa qui, intanto che piove. La porta si spalanca, un ragazzo bruno, gocciolante acqua da tutte le parti, entra affannato. Lo ha sorpreso il temporale mentre era al pascolo. Alla vista delle due donne rimase sorpreso, saluta con un cenno, scompare dietro una porta. Maria ha notato le spalle larghe, i muscoli sotto la camicia bagnata. Non ricorda di averlo mai visto. Non è il figlio che conosce bene e che è andato a lavorare all'estero. Il casaro informa che ha un nipote e si chiama Tiziano. Lo aiuta nel lavoro all'alpeggio perché da soli è dura. Tiziano rientra dopo essersi cambiato la camicia e si siede di fronte a Maria, che abbassa lo sguardo. Adesso mangiano tutti in silenzio, quel poco che la vita offre su una tavola senza tovaglia. Madre e figlia riprendono il cammino, raggiungono la cima. Vedono le nuvole basse, il tetto della casera, le mucche al pascolo. Maria pensa a Tiziano. Le ha fatto assaggiare il latte appena munto, tiepido e profumato, morbido di panna. Le ha regalato una ricotta. Le ha sfiorato una mano mentre le porgeva la cesta con i fiori e le diceva arrivederci con un sorriso, guardandola dritto negli occhi. Maria raccoglie i fiori e si perde nei pensieri. Tiziano è un nome gonfio di emozione che prende con prepotenza il posto di Piero. Maria è confusa. Di nascosto dallo sguardo della madre interroga i petali di una stella. Mama? Non mama? Non è una margherita, ma forse funziona lo stesso. All'ora del rientro la cesta è colma. Attenta a dove metti i piedi, raccomanda la madre. Il sentiero è sassoso, ripido e stretto. Costeggia un dirupo. Le parole volano col vento, mentre il piede di Maria prende male un sasso e scivola. Nel tentativo di mantenersi in equilibrio, la ragazza ha un movimento scomposto e la cesta finisce nel vuoto. Il silenzio della madre è colmo di rimprovero, che trabocca dallo sguardo cupo. Dice solo che coi soldi persi non potrà comprarle il cappotto e le scarpe nuove che le aveva promesso. Lacrime di mortificazione e sconforto gonfiano gli occhi di Maria. Ripensa a tutti quei mazzetti che non ci saranno sui fogli di cartone a seccare in soffitta, a tutto il lavoro andato in fumo, alla sua inettitudine. Cammina davanti alla madre con tutto il peso del suo sguardo sulle spalle, del giudizio impietoso di un meritato castigo. Mentre si avvicinano al paese pensa che incontreranno altre donne con ceste e zaini pieni e lei sarà l'unica ad arrivare a mani vuote. Il passo rallenta, Maria si ferma e si abbandona a un pianto che non assolve e non libera, semmai aggiunge nuova pena alla vergogna. La madre la supera senza dire nulla, guarda dritto davanti a sé e procede nel cammino senza variare il ritmo. Nel silenzio che segue come uno strascico, Maria avverte tutta la litania dei rimproveri, del giudizio su quella figlia incapace che non si decide a crescere. Si asciuga le lacrime con il dorso della mano e riprende il cammino, ma si ferma di nuovo, sentendo passi sopraggiungere alle spalle. La voce è quella di Tiziano, la chiama per nome, le si affianca. Le porge la cesta dove tutti i mazzetti hanno ritrovato il loro posto. Maria, hai perso questi, le dice con un sorriso.
Grazie alle nostre elettrici, alla signora Paola e alla signora Susanna che si sono prestate a dare voce a questo bel racconto. Si preparano per la premiazione il presidente della nostra giuria, Sergio Tazzer, insieme con Leonardo Migotto, presidente del comitato organizzatore del premio Parole attorno al fuoco. Signora Laura, a chi destinerà questa parte di somma che di tradizione il premio vuole venga devoluta a qualche associazione benemerita? Io ho chiesto, poi non so se sia possibile, che venga divisa a metà tra la Città della Speranza di Padova, che è un istituto che si occupa di ricerca di malattie pediatriche, e l'Associazione Alpini per tutto il lavoro che fa in tutti i campi. Grazie. Grazie. Si avvicinano il Presidente nazionale Sebastiano Favero, il Presidente della sezione di Treviso Marco Piovesan, il Capogruppo Leonardo Migotto. Grazie di cuore, grazie a tutti, grazie per la vostra presenza, grazie per trattenervi ancora il tempo di ascoltare altri due brani che ci vengono proposti dal coro. Saranno Stelutis Alpinis e Daur Sampieri, due brani emblematici nella storia d'Italia. Stelutis Alpinis, scritta nel 1917 da un gemmonese profugo a Firenze, e Daur Sampieri, una interpretazione moderna del nostro canto popolare, una sensibilità straordinaria a servizio delle nostre comunità, delle nostre occasioni di incontro, della nostra storia. Con i due canti del coro Cimedauta si conclude la cerimonia di premiazione della 29esima edizione del premio Parole attorno al fuoco. Non posso che ringraziarvi davvero di cuore tutti, a nome del comitato, a nome della sezione, a nome degli Alpini d'Italia. Grazie di cuore, grazie a voi, grazie alla segreteria del premio, grazie al Presidente, grazie ai giurati. Vi auguro un buon 5 gennaio e una buona Epifania. Grazie, al prossimo anno!